Inaugurata Mola di Bari a Palazzo Roberti la mostra Io guardo il mare che raccoglie le fotografie selezionate da una giuria specializzata nell'ambito della prima edizione dell'omonimo contest fotografico. In esposizione fino al 20 ottobre 40 scatti di fotografi, professionisti e nonna che raccontano il rapporto fra la città e il mare, ricordi, gli scorci più suggestivi, la biodiversità di flora e fauna ma anche storie di abbandono ed incuria. Il titolo della mostra, così come del contest, rappresenta in pieno il non essere molisi. Molto spesso ci diciamo che stare un giorno senza guardare il mare per noi è sinonimo di mancanza perché abbiamo questo rapporto epidermico con il mare. Basta anche passare velocemente senza magari guardarlo ma solo percependo gli odori, il sentimento del mare in quel giorno prima di andare al lavoro o a scuola per stare meglio. Ha visto un'ampia partecipazione da parte della cittadinanza e sono arrivate oltre 120 foto per ognuna delle categorie di questo context. abbiamo un mare di ricordi, un mare di vita, un mare di paesaggi, un mare da salvare e per ognuna di queste la giuria ha selezionato 10 foto e tra queste 10 foto un'ulteriore selezione ci sarà da parte della giuria popolare che potrà votare nel periodo della mostra inserita nell'ambito del festival dello sviluppo sostenibile fino al 20 ottobre e scegliere altre tre foto per ogni categoria che andranno a costituire quello che sarà il calendario della comune di Mola di Bari del 2023.